questi erano i Colony con Modern Hero. La fortune est une figure de la religion romaine, la déesse du hasard et du destin, célébrée comme Fortune, le vaincre joint par les Romains. Fortune était une déesse à double caractère, mais toujours positive. Une entreprise entreprenante, c'est-à-dire qui contribuait à bon fonctionnement des entreprises. Une érotique pour laquelle l'édiction est laissée à être embrassée par la chance. La déesse était vénérée avec plusieurs attributs. Par contre, Fortuna muliebris, Fortune primigenie, Lac redux, Lax data, Lax virilix. Son homologue dans la mythologie grecque è la déesse Tyche. La fortuna deriva dalla religione romana ed è la dea del caso e del destino, festeggiata come Fors Fortuna il 24 giugno dai Romani. La fortuna era una dea dal carattere doppio, ma sempre positivo. Uno intraprendente, cioè che aiutava a far andare bene le imprese se veniva invocata. Uno erotico, per il quale è rimasto detto di essere baciati dalla fortuna. E la dea veniva venerata con diversi attributi, per esempio veniva chiamata Fortuna muliebris, cioè la fortuna delle donne, la fortuna primigenia, cioè la fortuna primogenita, la fortuna redux, la fortuna irriducibile, la fortuna virilis, la fortuna degli uomini. Il suo corrispettivo nella mitologia greca è la dea Tyche ed era sempre rappresentata come una dea seminuda vestita di veli con in mano una sorta di corno con all'interno delle monete d'oro. E adesso io mi stavo tenendo in caldo questo brano e la presentazione la faccio in inglese. Ladies and gentlemen, may I introduce you friend Julian with his new single Aurora. Il colore del suono, solo su Radio Studio Blu.
E abbiamo ascoltato Frank Julian con Aurora. Los 7 dioses de la fortuna, presentes en la mitología y el folclore japonés, son un grupo de dioses venerados por recibir ayuda en la vida y por obtener beneficios mundanos. Incluye el Gyakuten, dios de la abundancia, Vishamuten, dios de la guerra, Benzaiten, dios de belleza, Ebisu, dios de comida diaria, Fukuhoru, dios de la buena suerte y larga vida, Yorujin, dios del conocimiento y longevidad, Yotei, dios de la felicidad. Los de las ciudades, Ebisu es en origen japonés, el resto proviene de China e India. 3 de ellos son parte de la tradición taoísta y los 3 restantes tienen sus raíces en el budismo. Le 7 divinità della fortuna, chiamate Shikibukin, presentati nella mitologia e nel folklore giapponese, sono un gruppo di divinità venerate per ricevere aiuto nella vita quotidiana e per ottenere benefici mondani. Vi fanno parte Daikokuten, dio dell'abbondanza e della ricchezza, Vishamuten, dio della guerra, Benzaiten, dea della bellezza, della musica e di tutto ciò che scorre. Ebisu, dio del cibo quotidiano, Fukuhoru, dio della buona sorte e della lunga vita, Yurohin, dio della conoscenza e della longevità, e Otei, dio della felicità. In realtà solo una di queste 7 divinità, ovvero Ebisu, è di origine giapponese. Le altre provengono dalla Cina e dall'India. 3 di loro fanno parte della tradizione taoista e le restanti 3 affondano le loro radici nel buddismo. Per propiziarsi le 7 divinità bisognava fare un sacrificio davanti al mare. E noi adesso ci ascoltiamo un altro brano e io vi faccio ascoltare Azul come ton image. J'ai passé ma nuit à boire, verre après verre, jusqu'à plus noir. Radio Studio Blu, il colore della tua radio. Et des journées les yeux fermés, heure après heure, pour t'oublier. J'ai pris des cuites mémorables, je me suis mis 100 fois minable. J'ai perdu plus que j'avais, mais ton image, elle, est restée. Mais ton image, elle, est restée. J'ai cru pouvoir sur d'autres corps effacer tous nos désaccords. J'ai cru pouvoir sur d'autres peaux tout redémarrer à zéro. J'ai cherché de nouveaux parfums pour me retourner sur le tien. J'ai perdu plus que j'avais, mais ton image, elle, est restée. Mais ton image, elle, est restée. J'ai imaginé être mieux, en souffrant plus, au moins pour deux. Penser qu'en me faisant du mal, tout me semblerait plus normal. J'ai cru que d'autres paysages
oublié ton visage. J'ai perdu plus que j'avais. Et ton image, elle, est restée. Et ton image, elle, est restée. E abbiamo ascoltato Azul come ton image. How to be lucky? Just for first rule, we have to be positive. If you believe that beautiful things can come to you in life, this will happen. If something fails, as you hope, try it again. You think you had no bad luck. Life is like a Ferris wheel. Sometimes we are on the top, sometimes we are on the bottom. Do not fixate on the black moments in life. Everyone has bad times during their lifetime. The best thing is forget about once you are gone. Come ottenere la fortuna? Ci sono alcuni passi fondamentali che spesso vengono messi, diciamo, nel secondo piano, ma in realtà sono fondamentali. La prima è essere positivi. Se credete che nella vita vi possano arrivare cose belle, molto probabilmente accadrà. Se qualcosa non vi riesce come speravate, come rule number 2, provateci nuovamente. La terza regola sembra scontata, ma è pensare di non avere sfortuna. Se si pensa di non avere completamente fortuna, è il primo passo per non averle sul serio. La vita è come una ruota panoramica, alcune volte siamo in cima, altre volte in basso. Bisogna apprezzare soprattutto i momenti di fortuna, ma anche quelli in cui non lo siamo, perché da quelli si dice che dai momenti bui ne susseguono giorni d'oro. Non fissarsi sui momenti neri della vita, poiché non ti fanno vedere l'obiettivo finale. Tutti hanno momenti no durante il corso della propria vita, ma la cosa migliore è dimenticarsene alla svelta e guardare avanti. Noi ci ascoltiamo